E' bello impegnativo! Grazie! Non penso di vincere, oggi la metto tutta! Sono tesso perchè ancora non si mangia! Io comincio a mangiare braccia, gambe, sedie! Non penso di vincere! Non penso di vincere, bene! Non penso di vincere anche la prima volta! Non penso di vincere anche la prima volta! E questo è il panino piccolo del Burger Road. Sono passati adesso venti minuti. Se domani mattina non arrivo al lavoro, gli evo via. Il nostro amico dovrebbe fare il primo. Sicuro, l'ha già fatto il primo. Tommy, Tommy. Attenzione che la prossima gara... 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 La Volkswagen... Attenzione che la prossima gara... Ci sta, ci sta, bravo.